in giù. Poi c'è però questa strada che è una panoramica. Qui siamo, in questo punto siamo attorno ai 700-750 metri. Comunque il clima è caldissimo, adesso ti faccio vedere piante di fichi d'India, capperi, c'è di tutto. Ma perché l'esposizione è assolutamente a sud, ma non solo è a sud, infatti a mezzogiorno il sole sarà qua. L'inclinazione molto accentuata fa sì che i raggi del sole a mezzogiorno sono perfettamente perpendicolari, quindi le temperature vanno su. Oltretutto ci sono molte pietre affioranti e molti muri, ovviamente, come puoi vedere, quindi raccolgono e accumulano il calore di giorno per poi rilasciarlo di notte, quindi si crea un microclima anche d'inverno favorevole alla coltivazione della vite, e dove ci possono stare anche piante, diciamo, mediterranee. Qui è un misto di vigne nuove, questa è tutta una parte, vi farò vedere, nuove, dove sto cercando di allevare la vite ad alberello, perché è un sistema che mi piace parecchio, quindi tutta una parte nuova. Alla nostra destra qua c'è tutta una vigna, invece una parte vecchia, con piante che potrebbero avere anche un 70, 80 o più anni. Anche quelle quelle invece sono state allevate, ovviamente non da noi, perché noi l'abbiamo comprata solo un paio di anni fa, in modi un po' vari, un po' diversi, con dei risultati, diciamo, non eccellenti, nel senso che una volta la potatura era piuttosto considerata una cosa di secondaria importanza. Ho avuto la fortuna qualche anno fa di partecipare al corso di preparatori d'uva di Simonit e Sirk, non so se qualcuno di voi lo conosce. Da lì è cambiato il modo di approcciarmi sia alle viti nuove, quindi da quando le pianto alla crescita della vite nuova, che al recupero delle piante vecchie, con un ritorno alla formazione di nuovo materiale legnoso, vivo, e una pianta con produzioni non produzioni elevate, con maturazioni elevate di quel poco che si lascia in queste zone. Allora, il Ramie è composto da 7-8 e più varietà diverse. Le principali sono la Vanà, la Varengo, il Chateausse, il Becquet, la Berlacita e questi vitigni autoctoni. Ovviamente non ce ne sono due che maturano nello stesso periodo, così anche l'invaiatura inizia ovviamente in modo diverso. Questo ci porta a dover fare anche delle vendemmie in tempi diversi, e quindi lì poi c'è tutta la faccenda dell'arrivare in cantina in 5-6 momenti diversi. La vendemmia si può protrarre anche per un mese, per finire poi ad avere 2000-2500 bottiglie. Quanti ettari? Neanche un ettaro. Il fatto è che ovviamente, non maturando insieme, tu devi passare a raccogliere soltanto quella che matura, arrivare in cantina, fare la tua vasca, pigiare, farle partire la fermentazione, farle fare la sua vita fino alla fine. Giorni dopo, quando c'è un'altra varietà, o comunque due o che mature, si rifà un'altra vasca, e poi avanti così fino alla fine della vendemmia. Allora, in pratica io creo degli alberelli. Adesso sarà poi ora di sfogliare, togliere qualche foglia posteriormente per lasciare circolare l'aria. Una pianta come questa, per esempio, di questa dimensione, con questa forza, non lascio più di 3 grappoli. Infatti 1, 2 e là dietro c'è il terzo. Ogni pianta va tarata sulla sua forza, sulla sua vigoria, eccetera. Una pianta così 3 grappoli bastano assolutamente. Avesse un quarto, un quinto grappolo, vanno eliminati. Sì, alberello, perché secondo me è più semplice. È vero che è un pochettino più difficoltoso in una spalliera fare l'alberello, perché tende ad allargarsi un po' in mezzo alle file, a occupare un po' di spazio. Però l'alberello, per una mia idea, è molto più, come dire, molto più omogenea come crescita, perché il Guyot va molto bene per una spalliera, eccetera, però nel Guyot hai questo ramo che ti cresce molto,
E ho notato che nelle nostre piante, forse con i nostri terreni, con le nostre temperature, non lo so, ci sono delle crescite, cioè, sono molto scompensate, cioè spesso sono scompensate, cioè crescono dei rami molto più piccoli da una parte, un po' più grossi dall'altra. Con l'alberello è molto più omogenea la dimensione di tutti i miei capi a frutto, dei miei. Quindi io lascio una gemma suddivisa su tre, adesso possiamo anche vederlo, su tre rami diversi del ceppo, e alla fine ho 2, 4, 6 rami che mi porteranno i miei 4, 5 grappoli, 6 grappoli. Vedi, io lascio dal mio ceppo, mi divido 1, 2, 3 in 3 parti, facciamo così che si vede bene. Dal mio ceppo mi divido in 3 parti, dopodiché lascio un pezzettino così, uno sperone così, che mi metterà le 2 gemme. Quindi ho 2, 4, 6. Poi ovviamente ogni tanto ne nasce uno, andrebbe eliminato, però viene poi eliminato in potatura. Vedi ad esempio, qua di aria ce ne passa, voglio dire, poi verranno tolte delle foglie. Questi cosi qua vanno tolti tutti, questi grappolini qua nati così ovviamente vanno eliminati. Qui ne rimarrà 1, 2, 3 e l'altro là dietro 4. La Vanà è leggermente un po' più grande come grappolo, è molto precoce, cioè uno di quelli che matura prima di tutti, e arriva a dei gradi zuccherini leggermente meno elevati, però ha degli aromi che poi rilascia nel vino e si portano avanti negli anni, molto intensi, molto speziati, quindi è un bel vitigno, dà un bel carattere al vino, cioè proprio avarengo, lo dice il nome, è avaro, quindi ha pochissimi grappoli, ne porta proprio veramente pochi. Chateau's diciamo che è assimilabile è un po' simile al Barbera, acini molto piccoli. Se si lasciano pochi grappoli arriva anche delle maturazioni molto elevate, va su di zuccheri, quindi i Becquet sono simili. Tu conta che qua, nonostante abbiamo le vigne dai 7 agli 800 metri, non scendiamo mai, a parte anni, forse un anno è capitato finora in 20 anni, non scendiamo mai sotto i 13 gradi. Sono terreni abbastanza acidi tutto sommato, però sono molto rocciosi, c'è poco humus, infatti io faccio lo sfalcio dell'erba, non voglio concimare perché non voglio concimare la vite, per evitare che mi tiri su, che vengano in superficie le radici, che risalgano per cercarsi il nutrimento. Però faccio lo sfalcio 3-4 volte all'anno e rimane il succo. No, lascio così, non tocco assolutamente niente. Cioè deve essere, la mia vigna voglio che sia il più naturale, più in equilibrio possibile con il resto dei boschi che ci circondano, eccetera. E si vede anche l'equilibrio che c'è da tutti gli insetti che abbiamo durante tutta la stagione, dalle coccinelle in primavera a tutti gli altri insetti. I terreni non sono mai toccati, non sono mai rivoltati, eccetera. Divido a metà i grappoli, quindi questa parte è molto piccola, che è più piccola, ovviamente il rachide è molto più piccolo di quanto è qua sopra, no? Sì. E ovviamente con l'esperienza, ma poi è una cosa che funziona così, la parte alta del grappolo è sempre quella che contiene più zuccheri, quella più dolce. Allora cosa faccio? Invece di lasciare un grappolo solo e togliere l'altro, io taglio a metà, tolgo via tutta questa parte qui bassa, lascio anche l'altro, solo la parte alta, e mi rimangono 2 parti molto più zuccherine che non se lasciassi, cioè mi rimane la quantità di un grappolo solo, ma con molto più zucchero che se ne lasciassi solo uno. C'è l'aria fino a dopo pranzo che arriva da sotto, quindi da Pinerolo in su, come vedi le foglie sono. Nel pomeriggio cambia e torna giù, quindi c'è un po' un'inversione, comunque sempre ventilato così, quindi molto, per noi è utilissimo perché abbiamo poca umidità sulle foglie. Quando troviamo queste cose qua,
automaticamente ci viene da fare così, toglierli, pulirli e lasciare il grappolo. Questo sta cambiando colore, lasciare il grappolo perfetto, perché ci ritroviamo poi tutto quando arriviamo in vendemmia. Vendemmiamo solo ovviamente i miei genitori e io. Quando siamo in vendemmia abbiamo i grappoli perfettamente sani. Se ancora ne hai qualcuno mentre lo togli, ce l'hai in mano prima di depositarlo delicatamente nella cesta, con le forbicine che usiamo per vendemmiare, togli ancora se c'è qualche acino rovinato, qualche acino che tende a marcire o schiacciato eccetera, e depositiamo solo grappoli sani. Questo perché vogliamo arrivare in cantina con l'uva perfetta, sana, senza inizi di fermentazioni prima di arrivare in cantina, perché non usiamo i solfiti, cioè arriviamo in cantina e non esiste il solfito, mettiamo direttamente in vasca, dove però c'è una premessa: prima di arrivare con la prima vendemmia, 4-5 giorni prima noi abbiamo raccolto 7-8 kg di uva già perfettamente matura, che abbiamo fatto iniziare la fermentazione a casa, cioè in cantina, voglio dire, inserendo un bastone di legno che è un bastone ammostatore, un bastone che serve per spingere le vinacce in basso, che conserva i lieviti liofilizzati degli anni prima. Cioè fate una prefermentazione per avere i lieviti? Per avere i lieviti, sì, per non usare lieviti selezionati, comprati, eccetera. Ogni anno noi facciamo questa questo lievito madre, diciamo, come fare il pane. Arriviamo con i nostri primi 400-450 kg di uva, vanno a finire in una vasca, tutto in acciaio ovviamente. Ci viene messo dentro questi 5-6 kg di mosto in piena fermentazione, quindi miliardi di lieviti fanno partire immediatamente la fermentazione, senza che partano fermentazioni, cioè lieviti non buoni che danno odori eccetera. Questi aggiustarli, sti muretti quando crollano, chi ci pensa? Questi sono stati fatti insieme a questa strada, quindi è stato un progetto, c'erano delle ditte, delle aziende eccetera. Questo qua in specifico. Tutti gli altri muretti ci pensiamo noi ovviamente, e vanno fatti assolutamente a secco, nel senso che non ci va cemento, perché quando piove tra una pietra e l'altra l'acqua deve poter drenare, andare via come fosse una rete, e non fa diga, altrimenti si forma la diga dietro, si accumula l'acqua, diventa fango la terra dietro e poi parte tutto. Invece il muretto a secco è l'unica cosa che può mantenere su un versante con le grandi piogge. E qui niente, fa solo qui lampeggia, qui fa solo passano gli inverni. Quindi è tutto sull'acciaio fai? Sì, sull'acciaio. C'è un motivo? Ma è per mantenere i profumi di queste uve, di questi terreni eccetera, perché ne passo una parte, una barrica all'anno, la metto in botte e diventa un altro vino, diventa un barbiquet. L'ho chiamato barbiquet perché diventa un vino da tavola, ma cambia, cioè il legno ovviamente lo cambia e tanti non hanno più voglia di sentire il legno nei vini, vogliono sentire. Spieghi questo strumento per esempio. Questo niente, non è semplicemente una pompa per gonfiare la camera d'aria del coperchio. Di modo che rimanga in pressione. Sono una cosa così. C'è una camera d'aria, il coperchio va contro il vino, è tutto d'acciaio inox, poi adesso qua poi lo gonfi, lui gonfia come la camera d'aria di una bicicletta. Va a fare pressione contro la parete e blocca assolutamente il... Allora, via. Dalla vostra salute.